Buongiorno ragazzi, oggi io vi parlerò del romanticismo. Questa è solo un'immagine di presentazione, vado a parlare di questa opera fra poco, ma ok. Il romanticismo è un movimento filosofico, culturale e artistico. Noi conosciamo in più la parte artistica, ma c'è anche tutto un pensiero nascosto in questo movimento. Io vado a parlare perché fra poco. E si inizia in Germania nel 1800, ma poi va all'Inghilterra e infine tutta l'Europa diventa parte di questo movimento e arriva anche in Brasile, ma dopo, alcuni secoli dopo. Qui abbiamo un contesto storico generale dell'Europa. Vi parlerò di questa opera fra poco, ma il contesto storico generale è il momento in cui stiamo, perché siamo alla fine della prima guerra mondiale e c'è la discussione del congresso di Vienna. Le persone sono in questo pensiero rivoluzionario che vogliono prendere il potere e vogliono fare altre cose, e allo stesso tempo abbiamo la rivoluzione industriale e i primi movimenti operai che succede per donare alle persone alcun tipo di potere. E poi questo è il pensiero generale d'Europa. E meu Deus, veio francês na minha cabeça, mas tudo bem. Qui abbiamo por isso que veio francês. Qui abbiamo una pittura famosa da Francia in questo momento, perché è in questo momento che Francia fa la sua rivoluzione francese, che noi conosciamo, in cui le persone, il popolo popolare davvero, prendono il potere e cacciano tutte le monarchie. E poi questa pittura è una pittura romantica e noi la conosciamo bene, e questo è davvero la rappresentazione, la prima rappresentazione di questo momento. Io la trovo bellissima. Ma in Italia abbiamo un contesto specifico in più. Io ho preso questa immagine, ma questa immagine non è così importante, solo l'ho preso perché qui abbiamo una rappresentazione di Giuseppe Garibaldi, questo uomo. E Giuseppe Garibaldi fu una persona molto influente nel contesto politico, perché è in questa época che succede i movimenti di risorgimento. Il risorgimento è un movimento politico in Italia che chiede una unità politica, che chiede un'Italia unita, perché siamo appena salito del Rinascimento, dove le persone si concentrano in piccoli regni e poi non c'è una concentrazione di potere, è diverso, ci sono molte città differenti, e in questo momento storico i cittadini d'Italia vogliono questa unità, e poi come un risultato di questo movimento di risorgimento abbiamo in 1861 l'unità d'Italia, in quale l'Italia diventa un paese, ma in teoria, nella pratica c'è bisogno di un po' di anni per questo succedere. Abbiamo allo stesso tempo una influenza napoleonica grandissima, perché è in questo momento in cui Napoleone sta provando di conquistare i paesi, e questo è una delle influenze che fa l'Italia si unire, perché loro non vogliono darsi a Napoleone. E in risultato di tutti questi topici
abbiamo il patriottismo, perché è questa voglia di appartenere a qualcosa e di avere orgoglio di essere italiano. Poi il romanticismo come un movimento artistico è l'opposizione alla ragione degli illuministi e la bellezza classica, perché loro vogliono riprendere la importanza delle emozioni e anche una bellezza medievale. E poi loro propongono questo ideale di libertà, patria, sentimenti, perché vogliono questa passione nelle cose. E poi romanticismo, romanze. Ok. Qui abbiamo alcune parole chiave di questo momento storico. Il risorgimento, ho già parlato. La ritomata del Medioevo è questa necessità di ritomare il pensiero dei sentimenti, come in Dante, in Petrarca, eccetera. Questa nozione di nazionalismo, perché tutti hanno questa volontà di appartenere a qualche cosa, avere una passione molto grande, e poi questo si riflette a un individualismo, anzi se c'è una volontà di comunità, perché questo individualismo viene dalla idea di un pensiero proprio, di una visione del mondo. Poi l'uomo pensa, sente e esprime questa individualità di essere umano, avere passione in sue opere che vediamo. E poi la libertà rivolta per questo, la esaltazione della natura, loro vogliono esaltare la natura e repudiano il movimento della... ah, io esqueci il nome. Della rivoluzione industriale, ok. Rivoluzione industriale. Qui abbiamo due opere di pitture che non sono italiane, ma loro ho preso perché quando ho cercato le opere più importanti del romanticismo ci sono queste due, e questo esprimono questa volontà di essere uno con la natura, questa bellezza naturale che non può essere contenuta. E in questa prima di Caspar David c'è anche questa idealizzazione di un individualismo con il pensiero, con la nostalgia e tutto questo. Lo trovo bellissima. E ora in Italia abbiamo quest'opera che ha aperto la mia presentazione, che è l'opera di Francesco Hayez, che si chiama Il Bacio. Ci sono 3 versioni di questa pittura. Io ho preso la prima versione perché credo che sia la più conosciuta, e questa opera è considerata il manifesto dell'arte romantica italiana, perché possiamo vedere questa emozione di 2 persone, una coppia, e loro portano i vestiti medievali che prendono questa idea di una ritomata dei valori medievali, e siamo a quello che sembra un castello, né? E per tutto questo questa opera è importantissima, e io ho preso anche un'altra opera che è più attuale, che forse conoscete più, che è questa di Gustav Klimt. È ispirata a questa di Hayez, che credo che sia più conosciuta per gli italiani, ma ha ispirato moltissimi artisti. E ora parlo del lato letterario di questo periodo, perché l'arte visuale era bella, sì, ma l'arte scritta era più importante in Italia, perché questo ideale di nazione, l'Italia è un paese che ha
l'idioma fissato sulla letteratura, e per questo la letteratura ha un ruolo fondamentale nella storia dell'arte, nella storia politica del paese. Per questo ho preso quest'opera, che è la più popolare per tutti di quest'epoca, che è I Promessi Sposi, scritta da Alessandro Manzoni. Iscritta in quest'epoca, e parla di una coppia che voglia essere in matrimonio, ma non possono perché il dono da terra non voleva che loro si facevano in matrimonio. E ci sono, credo che sia 7 o 9 personaggi. È una storia semplicissima, ma che parla di tanto. Si inizia con una descrizione della natura, è romantica, bella, c'è questo aspetto naturale di tutto, e è un'opera del popolo, è un'opera accessibile, perché non parla di persone che sono ricchissime, non parla di persone che sono di nobiltà, è un'opera semplice di persone comuni che volevano essere in matrimonio. E è diventata un'opera teatrale, è rappresentata in cinema, serie, ci sono moltissime caratteristiche, e c'è anche traduzione in Brasile in portoghese, poi vi raccomando da leggere questa opera. E l'ultimo che ho preso in questo ambito letterario è Giacomo Leopardi. Lui è moltissimo conosciuto perché è stato un scrittore, filosofo, poeta, davvero una persona erudita, e che era un po' triste, un po'... o che posso dire? Questa nostalgia che prendeva in sue opere. Lui è la rappresentazione del romanticismo nella poesia, e sappiamo che al 1300 l'Italia aveva questo costume di poesia, e per questo lui è importante per la storia. E lui critica moltissimo questa questione di modernità e progresso scientifico, perché voleva essere uno con la natura, e lui parla di questo in sue opere. Io ho preso uno dei il suo poema più conosciuto, che le persone anche parlano che questo è il poema che cattura l'essenza del romanticismo. Perché? Perché questo poema parla di una descrizione visuale della natura, e parla dei sentimenti che lui sente guarda questa natura. E io non so, non è il mio poema preferito in italiano, ma è bello. E io non ho preso movimenti architettonico perché non c'era così un movimento specifico. In quest'epoca si parla dello neogotico, che non è un movimento romantico nella architettura, ma si può parlare di questo. Ci sono solo alcune restaurazioni di opere che sono già costruite al periodo gotico, e per questo non ho preso l'architettura, ma l'arte letteraria in quest'epoca ha fondato questa idea di nazione, questa idea di patriottismo e questa unione linguistica e anche politica dell'epoca, e per questo ho preso questi due scrittori. E è isso. Grazie per l'attenzione, ragazzi.